nell'anno 17 di nostra vita. Io, Stefano Boccaletti, eterno studente, perché la materia di studio sarebbe infinita e soprattutto perché so di non sapere niente. Io, chierico vagante, bandito di strada, io non artista, solo piccolo baccelliere, perché per colpa d'altri, vada come vada, a volte mi vergogno di fare il mio mestiere. Io dico addio a tutte le vostre cazzate infinite, ai riflettori e ai paillette delle televisioni, alle urla scomposte di politicanti professionisti, a quelle vostre glorie vuote da coglioni, e dico addio al mondo inventato nel villaggio globale, alle diete per mantenersi in forma smagliante, a chi parla sempre di un futuro trionfale e ad ogni impresa di questo secolo trionfante, alle magie di moda delle religioni orientali che da noi nascondono soltanto vuoti di pensiero, ai personaggi cicaleggianti dei talk show che squittiscono ad ogni ora un uovo vero, alle futilità pettegole sui calciatori miliardari, alle loro modelle senza umanità, alle sempiterne belle in gara sui calendari, a chi dimentica o ignora l'umiltà. Io, nato 2 settimane prima di un'alluvione, cresciuto fra i saggi ignoranti di montagna, che sapevano Dante a memoria e improvvisavano di poesia, io, tirato su a castagne ed erba spagna, io, ancora un momento fa campagnolo inurbato, 2 soldi elementari ed 1 d'università, ma sempre il pensiero a quel paese mai scordato, dove ritrovo anche oggi 4 soldi di civiltà. Io dico addio a chi si nasconde con protervia dietro a un dito, a chi non sceglie, non prende parte, non si sbilancia, o sceglie a caso per i tiramenti del momento, curando però sempre di riempirsi la pancia. E dico addio alle commedie tragiche dei sepolcri imbiancati, ai ceroni e ai parrucchini per signore, alle lampade e tinture degli eterni non invecchiati, e al mondo fatto di ruffiani e di puttane a ore, a chi si dichiara di sinistra e democratico, però amico di tutti perché non si sa mai, e poi anche chi di destra ha i suoi pregi e gli è simpatico ed è anche fondamentalista per evitare guai, a questo orizzonte di affaristi e di imbroglioni fatto di nebbia, pieno di sembrare, ricolmo di nani, ballerine e canzoni, di lotterie è l'unica fede in cui sperare. Nell'anno 17 di nostra vita, io, giullare da niente ma indignato, anch'io qui canto con parola sfinita, con un ruggito che diventa pelato. Ma a te dedico queste parole da poco, che sottendono solo un vizio antico, sperando però che tu non le prenda come un gioco, tu, ipocrita uditore, mio simile, mio amico.